Mi rimpiamo per non far rumore, ti addormenti di sera e ti risvegli col sole. Sei cara come un'alba, sempre sta come l'aria. Un'attesa lunga 14 anni sta per finire. Che possa tirare attenzione. Imo la chiama e Vasco risponde sì. Solo per farti guardare. Non è stato facile, ma sono riuscito a convincere il mio promoter di organizzare un festival rock a Imola. Yeah! Lo ha annunciato il rocker sui social. La prossima estate tornerà in quello stesso autodromo che lo ha già visto, protagonista tre volte ma che da tempo aspettava il comandante. Voglio una vita spericolata, voglio una vita come quelle dei... Dal vivo e non solo, il suo tour dei record, quello che negli ultimi due anni lo ha portato sul palco di tutta Italia, si prepara a diventare un film e presto sarà nei cinema. Di quelle che non dormi mai, voglio una vita, la voglio piena di guai... Grazie! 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 Grazie!